Penso che abbiamo dato un contributo importante allo sviluppo del Friuli Venezia Giulia, ci piacerebbe continuare a farlo, ma non sono disposto a scendere ai compromessi di una vecchia politica che guarda a posizionamenti e non è disposta a dare ai cittadini. Fuori Palazzo Ducale, il leghista Massimiliano Fedriga certifica la crisi di giunte in Friuli Venezia Giulia, dove le inquietudini tra Lega e Fratelli d'Italia sono deflagrate sul tema della sanità. Sullo sfondo un'intervista molto critica di Luca Ciriani, ministro meloniano pordenonese, letta come un attacco all'esecutivo regionale e al suo presidente, da qui il rendezvous dall'esito ancora incerto e che potrebbe innescare un effetto domino politico anche in Lombardia e in Veneto, dove la campagna elettorale di fatto è già iniziata. Io non metterei troppo il carro davanti ai buoi, questo è un paese che ogni giorno ha la sua pena. Io tifo per Massimiliano Fedriga. Mi auguro proprio di no. Se si lasceranno prendere dalle sirene di altri ragionamenti, allora valuteremo quello che succederà. Ma gli altri ragionamenti, Presidente? Altri ragionamenti di carattere politico e non legati all'interesse dei territori, all'interesse dei nostri cittadini. E se così sarà, faremo le valutazioni del caso. A inasprire il clima, nel primo pomeriggio, l'impugnativa da parte del governo della legge della provincia autonoma di Trento sul terzo mandato, al pari di quanto fatto con la Campania, ma il Trentino ha uno statuto speciale, non certo un dettaglio, come sottolineato dallo stesso Maurizio Fugatti prima dell'incontro con Mattarella e della riunione del Consiglio dei Ministri. Se dovesse esserci un'impugnativa sarà una scelta politica. Le scelte politiche sono legittime, sia chiaro. Tutte le scelte politiche sono legittime. Chiaro che lo stop al terzo mandato per Trento abbia riflessi sul Friuli Venezia Giulia, regione a statuto speciale dove Fedriga è quasi a metà del suo secondo mandato e dove, in linea teorica, sarebbe in tempo utile, nel caso di ritorno anticipato alle urne, di ricandidarsi. Il diretto interessato però allontana ogni sospetto. Non c'entra nulla il terzo mandato su questa cosa. Terzo mandato, crisi friulana, fibrillazioni preelettorali in Veneto. Dalla Lega Roberto Marcato in una nota parla di segnali chiari di stampo romanocentrico, più che festival delle regioni, il festival delle tensioni.